Io non so chi tu sei. Con te un golino. Quel peccatore. Si dentro è un petrario. Io non so chi tu sei. Questo chi mori? Dissi a lui, orse tu hai un cor morto. Hai dura terra, perché non t'apristi? Ah, è dura terra. Io non so chi tu sei. Perché non t'apristi? Maestro mio, questo è molto bello. Sanza far un motto. Io che il dolore. Quel peccatore. E se non piangi. O se tu hai un cor morto. Di che piange il suore? Si dentro è un petrario. Per non farli più tristi. Lo dia l'altro esterno. O tu ti mudi. Ah, è dura terra. Per che t'apristi? Per che t'apristi? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.